L'associazione li sta facendo distribuire da un paio di settimane hanno una lista un incontro all'università in occasione dell'anniversario della scoppio della guerra Oggi sono venuto a consegnare qualcosa Di cosa stai parlando? Ho visto un funcino che si è fermato davanti a casa Non avevamo sbagliato indirizzo Andiamocene via di qui Una donna che ha deciso di condividere con tutti noi la sua drammatica esperienza durante la guerra Ma non è la tua insegnante di violoncello? La storia della Bosnia-Herzegovina non può e non deve cadere nell'oblio Credo che dobbiamo pensare di cambiare insegnante Prima o poi la verità salta sempre fuori ricordatelo Ehi, queste cose non si possono toccare Se mia madre si sveglia e ti trova qui che le dico? Durante la guerra sono successe cose orribili ma il fatto che io sia serba e che anche i miei genitori lo siano non ci rende responsabili di quelle cose Non si può ignorare quello che è stato rimanere scolpito per sempre qua E qua Nascondere una verità è un po' come mentire Una bugia bianca è per sempre una bugia Mamma, so tutto Hai un'altra bugia bianca da recitare Se non sai mentire non sai amare